Le mani Gesti semplici Così consueti Facili da apparire invisibili agli occhi Ma così essenziali E di enorme cura Verso te col che ami Le mani Pensano Osservano Si muovono fino a indicarti la strada da seguire L'arrizzonte grande A cui guardare Il posto bello in cui arrivare Ascolta le mani Comunicano cose con straordinaria semplicità E le cose semplici Sanno sempre farsi strada Grazie a tutti Grazie a tutti